Mara Venier è stata beccata con il suo grande amore, che però non è suo marito Nicola. Ecco sì chi si tratta. Mara Venier è uno stimato volto televisivo che da anni è presente nel mondo dello schermo italiano, sia nelle vesti di conduttrice che di attrice. Oggi la conosciamo principalmente per essere il volto di Domenica In, ma la sua carriera non si limita alla condizione del programma. Il sito, Torre 7, riporta che sono tantissime le cose che Mara Venier ha fatto nel corso degli anni. Ha per esempio recitato in diversi film, come, Diario di un italiano, Testa o croce, Vacanze di Natale a Cortina, Pacco, Doppio Pacco e Contropaccotto, e perfino in alcune serie tv, come, La Porta sul Buio, Professione Vacanze, e, Ritornare a Volare. È però per il suo ruolo di conduttrice che è maggiormente conosciuta, e soprattutto per essere il volto di, Domenica In, programma che ha iniziato a presentare nel 1993 e nel quale continua a essere presente ancora oggi, alcune edizioni in cui è stata assente a parte. Oggi è una donna che tutta l'Italia adora, e che soprannomina con grande affetto, zia Mara. Mara Venier sembra apprezzare così tanto questo nomignolo, che considera chiunque un suo nipote, soprattutto chi si presenta nel suo studio a, Domenica In. Ha molto a cuore il suo pubblico e i suoi ospiti, ma ancora di più lui, il suo grande amore, nonché la persona con cui di recente è stata immortalata. Una storia d'amore con Nicola Carraro lunga 23 anni d'amore e 17 anni di matrimonio. A differenza di ciò che si potrebbe pensare, non è Nicola Carraro, il marito di Mara Venier, la persona con cui la conduttrice è stata fotografata. È la persona con cui condivide 17 anni di matrimonio e ben 23 d'amore, come riporta, il sussidiario. Net, ma non è lui il suo amore, o meglio non è l'unico. Nicola Carraro, è infatti l'uomo che è entrato nella vita di Mara Venier dopo un suo precedente matrimonio con l'attore Jerry Cala, che è durato circa tre anni, dal 1984 al 1987. È proprio con lui che è stata recentemente immortalata. Jerry Cala e Mara Venier insieme per il compleanno di lui. Jerry Cala qualche giorno fa ha compiuto gli anni, e ha spento ben 73 candeline al fianco delle persone che ama. Tra queste c'è anche Mara Venier, che è comparsa in una foto con lui, che è stata pubblicata sul profilo Instagram di Jerry Cala. La foto però ha fatto discutere i fan dei due personaggi, e soprattutto di lei. Un utente Instagram ha commentato la cosa con queste parole sdegnate. Mara a chi non ti sei fatta, mamma mia senza vergogna.